Io sono il più bravo di tutti! Pista! Ehi, ehi, Cilindro, cosa stai facendo? Scivolo! Sono il campione dello scivolo! Sei bravissimo, ma anche gli altri vogliono giocare Io sono il più bravo, però non posso aspettare Devi aspettare il tuo turno Non riesce a velare, non sai fare bene Le orecchie a patata, le zampe a vigne Lambert! La coda è corta, la lana non c'è Non basta neppure per un gilet Lambert! Leone tenerone Il sogno suo è di diventare una pecorella Lambert il cucciolone Tutti vogliono dimostrare la propria abilità Lambert vuole trionfare, chissà se riuscirà Tutti circolano per il torneo Con la grinta di un Boy Scout Ha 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 Voleva la celebrità Invece va knock out Lambert, leone tenerone Che spera ancora di diventare un agnellin Lambert è un cucciolone Ma gli agnellini senza cuore lo fanno impazzir E dalla mamma deve scappar Vorrebbe scomparir Non sa velar, non sa scontrar Ma quel che non gli va E' quel colore che lui ha E' giallo sempre più Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!